Ce lo prepariamo un bel primo al forno, melanzane e spaghetti. C'è un profumino a casa. Cioè, guardate come vi devo far vedere com'è carino. Cioè, ma che cos'è? Sono buonissimi. Voi vi fidate di me? Vi dovete fidare di me. Andiamo, li prepariamo insieme. Per questa pasta cuociamo gli spaghetti e ho preparato già il sughetto stamattina presto. Un sughetto semplice, solo passata di pomodoro. Ci prendiamo una melanzana, tagliamo così e le dobbiamo andare a grigliare. Qua mettiamo a grigliare le melanzane. Gli spaghetti stanno in cottura, il sugo è pronto, quindi dobbiamo solo assemblare tutto. Ho preso una pirofila e ci ho messo il sugo. Ci mettiamo le melanzane che abbiamo grigliato, ci mettiamo un po' di sale perché non ce l'avevo messo, così. Ci ho messo un po' di pomodoro, ci mettiamo un po' di formaggio a piacere. Questa qua è mozzarella già tritata. Marito, ma tu sì, per me è più comodo, ma potete usare quello che volete. Poi ci prendiamo gli spaghetti che ci siamo preparati, cucchiai, forchette, un po' di pazienza, mi raccomando, quella là non la dovete abbandonare mai. Ecco qua, e li mettiamo al centro così. E facciamo l'operazione chirurgica per altre 5 volte. E ci ho messo un altro po' di mozzarella, ci mettiamo formaggio grattugiato e chiudiamo così con un'altra melanzana. Ci ho messo sempre un po' di sale e ci mettiamo la passata di pomodoro. Accendiamo il forno a 200 gradi statico. Abbondiamo. Ecco qua. Ci mettiamo un altro po' di formaggio, se a voi piace. C'è anche chi nei commenti mi ha scritto: Maria, a me tanto formaggio non piace. Evitate, non mettete. Cucinate a gusto personale. A volte si prende l'idea di una ricetta, poi si modifica a gusto personale. Io lo so, a volte anche tanti di voi mi scrivono: Maria, io la faccio così. Anche molti di voi usano la ricotta. Se ci fate caso, io non la uso perché a casa mia la mangio solo io, quindi fare qualcosa solo per me lo faccio, ma raramente. Quindi io ho acceso il forno, in forno e torno, non vi muovete che torno su. Eccole qua, 15 minuti e sono da provare.